Qualche giorno fa ho pubblicato questo video in merito al fatto che al Senato sono passati gli emendamenti del senatore Zaffini che aboliscono il Green Pass anche nelle strutture sanitarie, ospedali, RSA, eccetera. Questo è il Sole 24 Ore, decreto legge rave, primo via libera del Senato con 92 voti favorevoli. Il testo, che contiene anche norme che riformano l'ergastolo ostativo e gli obblighi bazzinali, passa ora alla Camera, cioè deve essere votato alla Camera. Incrociamo le dita, ma non dovrebbero esserci grosse sorprese. E poi sarà in Gazzetta Ufficiale. Primo sì, dall'Aula del Senato, al cosiddetto decreto legge rave, con 92 sì, 75 no e un astenuto. Ma chi sarà mai quest'astenuto? Voilà! Licia Ronzulli! Non posso dire sì al reintegro in servizio del personale sanitario che ha deciso di non sottoporsi alla pozione magica. Non posso! Per la mia storia, per le mie battaglie, per coerenza, io non ci sto! Io non ci sto! Con 130.000 morti, io non ci sto! E ha pure firmato. Subito dopo, l'avvocato Renate Holzhausen ha pubblicato questo nel suo canale Telegram. Per futura memoria, questi sono i senatori pagati dai cittadini che hanno votato contro l'abolizione del Green Pass e dunque contro l'abolizione di una misura che costituisce un crimine contro l'umanità. Votazione per abolire il Green Pass. E poi i 75 nomi che io ho ordinato per partito. Cominciamo! Partito Democratico, Italia Democratica e Progressista. 35. Alfieri Alessandro, Astorre Bruno, Basso Lorenzo, Basoli Alfredo, Boccia Francesco, Borghi Enrico, Camusso Susanna Lina Giulia, Casini Pier Ferdinando, Cottarelli Carlo, Delia Odelia Cecilia, Del Rio Graziano, Fina Michele, Franceschelli Silvio, Franceschini Dario, Furlan Anna Maria, Giacobbe Francesco, Giorgis Andrea, Irto Nicola, Lamarca Francesca, Lorenzin Beatrice, Lo Sacco Alberto, Malpezzi Simona Flavia, Manca Daniele, Martella Andrea, Mirabelli Franco, Misiani Antonio, Nicita Antonio, Parrini Dario, Rando Vincenza, Roic Tatiana, Rossomando Anna, Valente Valeria, Verducci Francesco, Verini Walter e Zampa Sandra. È la volta del Movimento 5 Stelle, chiedo scusa per l'errore, con 25 senatori che hanno votato contro. Aloisio Vincenza, Bevilacqua Dolores, Bilotti Anna, Castiello Francesco, Cataldi Roberto, Croatti Marco, Damante Concetta, Di Girolamo Gabriella, Guidolin Barbara, Licheri Ettore Antonio, Licheri Sabrina, Lopreiato Ada, Lorefice Pietro, Maiorino Alessandra, Marton Bruno, Mazzella Orfeo, Naturale Gisella, Nave Luigi, Patuanelli Stefano, Pirondini Luca, Pirro Elisa, Scarpinato Roberto Maria Ferdinando, Sironi Elena, Trevisi Antonio Salvatore e Turco Mario. Poi, Azione Italia Viva, Renew Europe. Sono 6 senatori. Gelmini Maria Stella, Lombardo Marco, Paita Raffaella, Sbrollini Daniela, Scalfarotto Ivan, Versace Giusi. Poi, per le autonomie, SVP Pat Campobase Sud Chiama Nord. 5 senatori, Durwalder Meinhardt, Musolino Daphne, Patton Pietro, Spagnolli Luigi, Unterberger Giulia. Ed infine il gruppo misto, con 4 senatori che hanno votato contro. Cucchi Ilaria, De Cristofaro Peppe,
Floridia Aurora e Magni Tino. Ed ecco i 75 senatori che si sono opposti all'abolizione del marchio verde, dell'infame marchio verde, che non aveva nulla di sanitario e che era semplicemente uno strumento politico liberticida e anticostituzionale. Voi che idea vi siete fatti di tutto questo? Fatemelo sapere in un commento. Se ti è piaciuto, lascia un grande like e se non l'hai ancora fatto, iscriviti al canale.